Importante incontro a Codigoro con il senatore Bartolomeo Amidei per parlare di Mercosur, di criticità del mondo agricolo e della necessità di rivalutare un territorio votato alle colture estensive, come il territorio polesano, con delle qualità straordinarie ma che in questo momento non creano economie per gli operatori. Alla fine dell'incontro una breve intervista per fare il punto con il senatore Amidei e Arnaldo Bovolenta di Produttori Sementi Polesani. L'agricoltura è sempre stata la Cenerentola dell'Italia, questa non è una giustificazione che lo debba essere ancora. Stiamo vivendo in una logica di politica internazionale, stiamo vivendo difficoltà sempre maggiori, dove i prodotti delle colture estensive, cosiddette commodities, cioè grano, mais, soia, soffrono perché non ancora si è deciso di dare valore aggiunto a queste colture, come per esempio, e qui Produttori Sementi Polesani ne è un esempio con i contratti di filiera. Nel grano, accennava prima il dottor Bovolenta, il grano è un prodotto che noi siamo in grado di produrlo bene, nel rispetto dei disciplinari, dei protocolli. Quindi un prodotto sano, di qualità, che va valorizzato. Dove noi dovremmo puntare? Sempre di più alla qualità. Dovremmo, e qui sono d'accordo, quando si producono commodities è molto più difficile, dovremmo creare valore aggiunto. Allora, si è accennato al Mercosur. Il Mercosur è questo mercato, diciamo, dopo 25 anni si è arrivati a un contratto che prevede non solo l'agricoltura, ovviamente, come sapete, ma anche l'automotive, altri settori coinvolti, e probabilmente l'agricoltura è quella che è più in difficoltà, ma diciamo che le clausole di salvaguardia, che i sistemi debbono garantire che per confrontarci con noi debbono rispettare gli stessi obblighi che abbiamo noi, e qua in questo senso ci sarà massima severità. Però si apre un mercato che è interessante anche per noi, magari lo è più per il vino che per il grano, indubbiamente, questo sì, però l'agricoltura la dobbiamo vedere a 360 gradi, non c'è nulla di definitivo in quello che si fa, si sta iniziando un percorso, lo si deve fare nel migliore dei modi, e qui il governo è molto attento, perché che se ne dica, il ministro dell'agricoltura negli ultimi anni ha fatto investimenti per 15 miliardi di euro, ciò che in agricoltura tutti questi fondi non erano mai stati messi. Noi, ripeto, perché anch'io provengo da zone dove si producono mais, soia, girasole, grano e quant'altro, è molto difficile. Ci sono misure del PSR che possono in qualche modo aiutare, per esempio ne cito una, il POA, che è un sistema anche quello del Sovescio, che dà una mano soprattutto chi fa estensivo, ma è sempre un continuo essere attenti, perché è difficile fare bilancio. Il Mercosur sono anche potrei anche essere d'accordo che è un contratto che va affiancato, non va contrastato totalmente, però a questo punto chi di dovere, chi in particolar modo, l'Europa deve salvaguardare quell'agricoltura che potrebbe andare in difficoltà. In questo caso saremo noi polesani, ma anche Basso Ferrarese, chi fa derrate alimentari sarà sicuramente in difficoltà. Poi tra l'altro io non mi fido tanto dei nostri controlori, né quelli nazionali né quelli europei, perché la famosa reciprocità deve essere controllata, questa reciprocità. Io per il momento la nostra storia ci insegna che non so se fino a quando andremo a controllare. I nostri controllori si sono accorti dopo 30-35 anni che il nostro grano veniva importato dal Canada con grosse concentrazioni di glifosato. Ecco, io di questo non mi fido. Io non sarei così pessimista come il dottor Bovolenta, però colgo lo spirito con cui l'attenzione affinché si rispettino le regole deve essere assoluta, intransigente, e in questo sono perfettamente d'accordo. È un obiettivo il nostro, controllare che tutto ciò si svolga come è stato stabilito nell'accordo generale.
Qualora così non fosse, si può anche interrompere, come ben si sa. Ha parlato bene di reciprocità, non è un termine solo così tanto per dire deve esserci, e su questo principio apriamo una potenzialità verso mercati che prima erano soggetti a dazi e ora non lo sono più, vediamola come un'opportunità, ripeto, che non vuol dire abbassare la guardia dei controlli, tutt'altro intensificarla, ma per crearne un vantaggio. Oggi sicuramente messo sul tavolino i problemi del Polesine, noi andremo a cozzare direttamente con le derrate alimentari del Mercosur. Noi non possiamo assolutamente competere con loro da un punto di vista economico-finanziario. Non ce la facciamo. Noi abbiamo dei costi superiori. Ecco perché dico che qui deve intervenire l'Europa. Le famose clausole di salvaguardia devono intervenire nel più breve tempo possibile, perché la nostra agricoltura si sta spopolando, i nostri paesini agricoli rurali stanno morendo. Qui i giovani se ne vanno nei paesi, non rimangono più, i terreni sono in vendita, ci sono sempre più cartelli, vendesi. Questo è quello che sta avvenendo nella nostra agricoltura, che produce derrate alimentari.